La festa è finita, chiudete le porte. Cosa? Elsa no! No, aspetta! Ridammi il guad... Elsa, ti prego! Ti prego, non posso più vivere così io! Allora vattene! Ma che cosa ti ho mai fatto? Basta, Anna! No, perché? Perché? Perché mi respingi? Perché respingi tutti? Di che cosa hai tanta paura? Mezzo pasta! Stare... Goleria! Sapevo che c'era sotto qualcosa di lusco qui. Elsa... Eccola! Eccola! Venite per noi, vostra maestà! Regine Elsa! Vostra maestà! State poco bene! Eccola! Fermatela! Vi prego, state lontani da me! State lontani! Basta! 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 Ti odio! Mamma! Elsa! Elsa! Aspettati, prego! Arrivo, arrivo! Elsa, fermati! Pondo! No! Il fiordo!